I contagi tornano a salire, anche se molto lentamente. La sanità invece regge egregiamente l'urto di questa ennesima spallata dell'emergenza coronavirus. La luce in fondo al tunnel si fa sempre più vicina, ma un fatto deve restare ben chiaro in questo momento. Non ne siamo ancora fuori e lo conferma anche il governatore Luca Zaia. Siamo in pandemia, non stiamo celebrando la fine della pandemia, sicuramente è una pandemia in questo momento sotto controllo in virtù del fatto che abbiamo 84,3% dei veneti che hanno intrapreso, hanno iniziato o hanno concluso la loro vaccinazione. C'è da dire che oggi abbiamo 234 persone ricoverate, 31 delle quali in terapia intensiva, 220 contagiati. Diciamo che ad oggi la tenuta sugli ospedali c'è, infatti il nostro tasso di occupazione è 3% nelle terapie intensive, 3% in ospedale e un'incidenza del 39,9%. Zaia lancia un appello ai veneti, in un momento in cui non si può abbassare la guardia. Il vaccino resta come sempre facoltativo, ma ci sono altre precauzioni sulle quali non si può mollare. Ma oltre alla vaccinazione vorrei ricordare a chi decide di non farsi il vaccino che c'è anche il rispetto del distanziamento, l'uso della mascherina e di tutta una serie di accorgimenti. Vedo però che c'è ancora chi, come accadeva nel marzo-aprile 2020, avrebbe da ridire anche sull'uso della mascherina. Allora, se la fatica immane è portare una mascherina, allora vuol dire che non ci siamo.